Quello dell'Erbaluce è un territorio bellissimo. Non distante da Torino, in direzione della Valle d'Aosta, troviamo un anfiteatro morenico ampissimo, spettacolare. Qui nasce quest'uva bianca, che troviamo in tre diverse magnifiche versioni. Ha origini poi storiche. Già l'ampelografo Dalmasso lo citava, e anche il gioielliere di Casa Savoia, Giovanni Battista Croce, nei suoi testi, precisamente nel 1606. Un'uva quindi che si è perfettamente ambientata in questo anfiteatro morenico, freschissima, colorata, dorata, che già dalle prime luci del mattino brilla e si illumina anche nei bicchieri. L'Erbaluce è un vitigno dinamico, veloce, altissimo. Pensate che si sviluppa nella cosiddetta pergola, quindi localmente viene chiamato topia. Immaginatevi dei tunnel fatti tutti a vigna, dove le ultime bacche vengono raccolte, perché le più produttive, le più belle. L'uva ha una bacca spessa e resistente, ma la cosa più importante è l'acidità. Questa acidità regala quindi a quest'uva la possibilità di essere vinificata in diverse maniere, regalando diverse sfumature e diverse potenzialità, soprattutto di invecchiamento. Il colore luminosissimo, giallo paglierino brillante. Profuma di fiori bianchi e di frutta bianca, di pesca. E la capacità di questo vino è quella di essere fresco, adatto a piatti saporiti di mare, ma anche primi piatti gustosi. E il suo equilibrio è dato anche da questa impareggiabile carica aromatica che ha e una bellissima freschezza. Adatto all'aperitivo, ma anche a tutto pasto. L'Erbaluce spumante regala davvero incredibili emozioni. È strutturato, tantissimi profumi che vanno dalla pasticceria al miele, ai canditi, ma anche tanti fiori secchi. L'Erbaluce passito rappresenta poi forse l'anima più pura di quest'uva. È dolcissimo, sa di pesca, di miele, di albicocca, ma è la freschezza e quindi una grandissima capacità di invecchiamento che rende questo prodotto di grandissima bevibilità. E ben si presta con prodotti locali come i noccioli di chivasso e le paste di Meliga.